Non abbandonare l'ansia di fare della tua vita qualcosa di straordinario. Non smettere di credere che le parole e la poesia, sì, possano cambiare il mondo. Succeda quel che succeda, la nostra essenza rimane intatta. Nonostante che già nulla possa restituirci l'istante di splendore nell'erba e di gloria nei fiori, non ci lamenteremo, ma bensì incontreremo nuove forze in quello che ancora perdura. Vivere è una folle meraviglia, una prodezza piena di promesse, con enigmi che si vivono nelle ombre e canzoni che sono come bandiere. E con il tempo uno impara che uno può resistere realmente, che uno è forte realmente e realmente vale. E uno impara e impara. Ogni giorno uno impara. L'unica gioia al mondo è cominciare. È bello vivere perché vivere è cominciare, sempre, ad ogni istante. Piangere dentro un pozzo, nella stessa sorgente sconsolata dell'acqua, del cuore, del singhiozzo vorrei, perché nessuno senta la mia voce, veda il mio sguardo e i resti delle mie lacrime. Sogna lontano dalla tristezza, sogna lontano dal dolore, come se mai fosse successo e come se il tuo cuore fosse ancora intatto. Quello che abbellisce il deserto, disse il piccolo principe, e che in qualsiasi parte nasconde un pozzo. Ho dormito con te tutta la notte, mentre la oscura terra girava con i vivi e con i morti. Ma poi, in un risveglio improvviso, nell'ombra, il mio braccio circondava la tua vita. Se si accendono le stelle è perché qualcuno ne ha bisogno. È indispensabile che tutte le notti, in alto, sopra i tetti, anche fosse solitaria, risplenda per tutti una stella.